sera di febbraio spunta la luna nel viale ancora giorno una sera che rapida cala indifferente gioventù s'allaccia sbanda a povere mete e del pensiero della morte che infine aiuta a vivere l'ora nostra sai un'ora del giorno che più bella sia della sera tanto più bella e meno amata è quella che di poco i suoi sacri ozzi precede l'ora che intensa è l'opera e si vede la gente mareggiare nelle strade sulle moli quadrate delle case una luna sfumata una che appena discerni nell'aria serena e l'ora che lasciavi la campagna per goderti la tua cara città dal golfo luminoso alla montagna varia d'aspetti in sua bella unità l'ora che la mia vita in piena va come un fiume al suo mare e il mio pensiero il lesto camminare della folla gli artieri in cima all'alta scala il fanciullo che correndo salta sul carro fragoroso tutto appare fermo nell'atto tutto questo andare una pervenza di immobilità è l'ora grande l'ora che accompagna meglio la nostra vendemmiante età grazie a tutti Grazie a tutti